4 marzo ci saranno le elezioni nazionali. La Confederazione del Veneto ha presentato oggi in conferenza stampa alcune sue indicazioni ai candidati veneti che si aggiungono a quelle del documento nazionale che è stato già presentato a tutti i partiti politici che concorrono alle elezioni di inizio marzo. In particolare la Confederazione del Veneto ha fatto un paragone tra la composizione sociale della società veneta e quella dei 93 candidati che sono emersi da una selezione degli oltre 700 nelle liste elettorali che hanno la maggior possibilità di essere eletti nella tornata elettorale. Mettendo in paragone questi due spaccati si vede come la società civile non viene rappresentata e in particolare la piccola impresa. Da qui la necessità di misurare da oggi in poi quello che i rappresentanti veneti faranno in Parlamento, soprattutto nell'ambito della piccola impresa, perché se non sono persone che si occupano e hanno la sensibilità verso le piccole imprese è possibile che commettano degli errori. E quindi parte un cruscotto informatico che nel corso della legislatura, se durerà per tutti i 5 anni, registrerà le informazioni che vengono dai provvedimenti legislativi e ne misurerà l'impatto nella piccola impresa, anche a riferimento del Job Act, che è quella legge europea recepita a livello nazionale che dice che ogni provvedimento deve essere prima valutato per essere approvato definitivamente. Siamo partiti dal documento nazionale, lo abbiamo vestito rispetto a quello che è la peculiarità del Veneto. Bene, su questo territorio noi abbiamo come mantra l'eliminazione della burocrazia, di quella burocrazia cattiva, perché c'è anche una burocrazia buona, che attanaglia le nostre imprese e che è stato quantificato come un 35% di tutti quanti i costi. Questa è una pressione di costi che le imprese non si possono più permettere. Per cui partendo dalla linea maestra, che è quella della sburocratizzazione dell'impresa, abbiamo preso in esame alcuni settori dell'apparato burocratico che hanno a che fare con il fisco, che hanno a che fare con l'avvio di nuove imprese, che hanno a che fare con l'accesso al credito, che hanno a che fare con tutto il mondo del lavoro. Questo noi lo abbiamo messo in campo e lo misureremo perché abbiamo anche come indirizzo quello di dire facciamo delle proposte che siano sostenibili non soltanto da un punto di vista di impianto legislativo ma anche di sostenibilità economica, e la sostenibilità economica va ritrovata proprio nelle economie che deriveranno dalla sburocratizzazione dello Stato. Poi un'altra richiesta che voi rafforzate rispetto al documento nazionale è quella su mettere attenzione sul nuovo provvedimento sui fallimenti. Sì, questo è un problema che riguarda tutto il territorio nazionale ma che ha a che fare in modo importante su questo territorio dove siamo all'indomani del crack delle due banche venete che vedono una mancata capitalizzazione di 14 miliardi su questi territori, e questa mancata capitalizzazione ha a che fare anche con i capitali delle imprese, capitali che prima potevano essere messi anche a garanzia per nuove aperture di credito e che comunque oggi mancano. Allora se in questa nuova legge ci sarà un osservatorio rispetto all'indebitamento delle imprese e in seguito a questo magari di provvedimenti automatici per fermare l'impresa che ha un eccesso di indebitamento, l'eccesso di indebitamento ha come uno dei parametri di misurazione la capitalizzazione dell'impresa, e si capisce bene che questo è un territorio che su questo aspetto è estremamente penalizzato, per cui abbiamo un'attenzione particolare su questo provvedimento. Avete deciso di misurare quello che i parlamentari veneti e non solo veneti faranno nei confronti delle imprese nell'ambito della burocrazia, perché vi siete accorti che la società civile veneta difatti non è rappresentata dalla classe politica, almeno di quelli che, vista la nuova legge elettorale, hanno una garanzia abbastanza elevata di essere eletti, che sono 93 per 74 posti. Sì, siamo partiti dal fatto che la società civile veneta è costituita in una certa maniera. Siamo andati a vedere poi se le percentuali proprio di costituzione di questa società civile si ritrova e si rispecchia nei candidati, e abbiamo visto che il mondo dell'impresa è rappresentato solo per il 14%, e invece il mondo di professionisti ha una percentuale estremamente più elevata. Da questo poi ne deriva anche il fatto che, andando ad analizzare quelli che sono i programmi elettorali e i programmi politici dei partiti, vediamo che di impresa si parla pochissimo, e allora mettendo assieme questi due dati probabilmente la risposta è spontanea: si parla poco di impresa perché abbiamo pochi rappresentanti all'interno dei partiti e comunque pochi rappresentanti in questo momento all'interno dei candidati.